Stavolta il portale sopra di te, poche centinaia di metri Ok, come sempre, non cincistiare I ricordi incompetti sono un pericolo, devi trovare l'uscita Proverò a guidarti io Stavolta il portale sopra Stavolta il portale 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 Eccola là, la tua uscita Corri! Stavolta il portale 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 Non voglio allarmarti ma il portale è poco stabile Cazzo, è andato, continua Lo riapriremo Dovrebbe andare, devi saltare Stavolta il portale Stavolta il portale